Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Oggi vediamo una partita surreale giocata nel 1909 a Vienna. Al lato dei bianchi abbiamo Lenin e al nero Adolf Hitler. Abbiamo i due opposti politicamente parlando che si sono ritrovati a giocare a scacchi. Guardate questo gioco comunque in qualche modo come riesca ad unire anche persone che la pensano in modo totalmente diverso. Vediamo la partita. E4 a 6, questa mossa, diciamo, mette già in luce la differenza fra uno che conosce un pochettino di più il mondo degli scacchi e uno che non li conosce. Come visto, il bianco cerca subito di occupare il centro, Hitler invece gioca sulle ali. Quindi vediamo, magari posticiperà il controllo sul centro in un secondo momento. D4, B5. Niente, Hitler continua ad espandersi sulle ali. L'idea è quello di fare un gioco moderno, cioè quello di attaccare il centro da lontano, che per carità è un'idea, ma bisogna giocare molto bene. Poi cavallo F3, sempre si sviluppa un pezzo che controlla le case centrali. E6, e questa mossa ha tutto senso. Se chiaramente un alfiere verrà sviluppato in fianchetto, l'altro ovviamente avrà la sua diagonale naturale. Alfiere D3, ecco, in effetti questo pedone in B5 un pochettino inibisce lo sviluppo di questo alfiere, che quindi è costretto ad andare in D3, che non è per carità una brutta situazione, anzi difende anche questo pedone contro gli attacchi, diciamo, dell'alfiere in B7, ed è il bianco già pronto anche per arroccare. C5, ottima mossa che va a minare il centro, e in caso di cattura, e la partita va proprio così, il nero riesce a sviluppare gratuitamente un alfiere. Perdonami. Ecco, questa mossa non è stata la più precisa da parte di Lenin, perché qui occorreva C3. Il centro era solido, in caso di cambio io mi ricatturo e ho di nuovo il centro, e il tuo alfiere, come vedi, non può andare in C5 e potrebbe essere anche bloccato se magari vai in D6 o in parti strane. E qui, diciamo, la cattura invece ha favorito leggermente il nero nello sviluppare gratuitamente un pezzo. A rocco corto, se non altro il bianco è in vantaggio di sviluppo, il nero ha ancora due pezzi da muovere prima di arroccare, no? Il cavallo e poi c'è l'arrocco. Alfiere B7, gli alfieri, questi cecchini di Hitler, iniziano a diventare veramente pericolosi, c'è una discreta pressione e bisogna stare attenti in futuro a spingere troppo questo pedone, perché potrebbe non essere più difeso da nessuno, poiché l'alfiere campochiaro in B7 potrebbe essersi cambiato col cavallo, quindi iniziano ad esserci cose interessanti. Donna in E2, l'idea è proprio quella di spingere, supportare questa spinta e liberare finalmente gli alfieri. Ricordatevi, ragazzi, che se avete gli alfieri in campo il vostro scopo è questo di aprire la posizione per cercare di farli giocare, perché avere ora un alfiere in D3 con tutte le diagonali praticamente chiuse è come avere un pedone al posto di un alfiere. Donna B6, qui c'è una batteria, si chiama, quando si mettono in attacco in un'unica direzione donna e alfiere, però diciamo è una minaccia che per ora è stratenuta. A questo punto è tenuto 3 volte dalla donna, dalla torre, dal re, quindi al momento non ci sono problemi. L'unico modo in cui potrebbe arrivare un altro attacco, ma comunque non farebbe nulla perché sarebbe un 3 contro 3, sarebbe cavallo F6, cavallo G4, cavallo F2, ma non funziona. A4, B per A4, anche qui forse era meglio spingere piuttosto che accettare il cambio, e ora qui il bianco fa una mossa che fa capire il suo grado di finezza negli scacchi. Qui magari un giocatore principiante sarebbe andato subito a papparsi questo pedone. Ora, sapendo che questo pedone è perso perché è difficilmente difendibile, è un pedone doppiato, non so, questo pedone è perso, il bianco decide di giocare cavallo C3, quindi questa mossa praticamente attacca il pedone A4, dove a sua volta attacca la donna e l'alfiere, creando un attacco doppio e poi sbarazzandosi di questo alfiere, poiché ricordatevi sempre che avere la coppia di alfieri in una partita rappresenta un vantaggio, quindi se riuscite a togliere la coppia di alfieri al vostro avversario, sicuramente questo vi darà una piccola chance in più di vittoria. Qui Hitler trova una mossa molto carina che è A3. A seguito di questa mossa comunque ci sarebbero stati dei problemi, per esempio cattura su B2
si minaccia di prendersi la torre e di andare a promozione, quindi guadagnando la regina, e a seguito di cattura, cattura, qui il nero sarebbe stato un pelino meglio, un pelino meglio. Ok, e quindi la partita, torniamo a noi, su A3, il bianco gioca B per A3 e donna A5, facendo attacchi sul cavallo in C3. L'alfiere va in B2 difendendo il cavallo e attaccando a raggi X il punto in G7. Come vedi iniziano ad esserci un pochettino di minacce. Teniamo conto che noi dobbiamo sempre anche cercare di immaginare e prevenire anche le mosse dell'avversario. Quali saranno le prossime mosse del nero? Togliere questo cavallo, metterlo da qualche parte e di arroccare, perché il re è ancora al centro e quando il re è al centro non è al sicuro. Quindi questi attacchi sul futuro arrocco del nero sono assolutamente più che leciti. Cavallo F6, pronto per arroccare. E5. You're gonna see me shine, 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 shine. Walking on beams of light, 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 light. Aprendo anche la diagonale a questo alfiere, anche se è vero che si è chiusa questa, ma ora si minaccia il cavallo che deve spostarsi. Ora, il cavallo in F6 è un grande difensore dell'arrocco, quindi il vantaggio di non avere il cavallo in F6 ti permette di attaccare l'arrocco con più facilità, e questo lo puoi sicuramente capire dalla tua esperienza. Lo trovi anche all'interno del corso Impact Attack, all'interno dell'Accademia di Matto Scacco, e sta per uscire un nuovo corso sull'attacco realizzato da un maestro internazionale, quindi vi dico solo questo. Cavallo per D5, alfiere per D5, e adesso il nero Hitler si ritrova con due alfieri affiancati che sono molto forti e che controllano tutte le case bianche e scure nelle vicinanze. Cavallo G5, e questa è un'ottima mossa da parte del bianco. Il bianco previene l'arrocco da parte del nero. Qui in partita viene giocata donna D8. Ma per esempio, cosa sarebbe accaduto su arrocco corto? Ti do qualche secondo per vedere se vedi subito insomma, qual è la mossa da giocare. Ok, senza ombra di dubbio c'è bisogno di un attacco immediato. Quindi alfiere per H7, l'alfiere sostenuto dal cavallo, il re si deve spostare, donna H5, attacco a raggi X e si minacciano appunto scacchi di scoperta. Qui a questo punto il nero ha la partita persa, perché l'unico modo per evitare il matto è quello di temporeggiare, per esempio con sacrifici che ok, ti fanno perdere un po' il tempo, G per F3, e a questo punto dopo una mossa qualsiasi arriva il matto con alfiere G6, scacco di scoperta, il re nero è costretto a spostarsi e a questo punto la donna entra su H7, scacco matto. Ma ritorniamo alla nostra posizione originale. Su cavallo G5 il nero fiuta, puzza di matto e gioca donna D8, una mossa che porta la donna sulle retrovie e allo stesso tempo attacca il cavallo. Donna G4 per difendere il cavallo e attaccando a raggi X il punto G7, H5 spostando la donna. Ricordate che la donna deve rimanere per forza sulla colonna G, altrimenti perde il cavallo. Quindi la donna si muove verticalmente e di nuovo ancora verticalmente difende sempre il cavallo. A questo punto è vero, questo pedone è stato spinto tantissimo, si sono create delle debolezze. Ricordatevi che possibilmente i tre pedoni dell'arrocco stanno molto bene se non sono mossi. G6, e qui c'è l'errore finale. Super debolezza di questo pedone avanzato, questi pedoni disposti in questo modo, e qui il fortissimo giocatore col bianco trova una combinazione vincente. Ti lascio qualche secondo per vedere se anche tu riesci a vederla. Ti tolgo i colori così non hai rotture di scatole. Ok, come si individua qui questo tema tattico? Hai praticamente 1, 2, 3 pezzi che attaccano sul bianco. Come vedi il cavallo si muove solo su case bianche, l'alfiere Campochiaro si muove su case bianche e la donna in questo caso sta attaccando su case bianche, quindi arriva cavallo per F7 e ora stagniamo il re e adesso arriva il matto in pochissime. Alfiere per G6, scacco, il re deve spostarsi, attenzione che qui
arriva il matto veloce. Re G7 si mette proprio sulla traiettoria, arriva lo scacco di scoperta, Re in F8 e adesso c'è il matto in 3. Vediamo se riesci a vederlo, ti lascio anche qui qualche secondino per riflettere. Non funziona donna G6, ma funziona donna in F4. Adesso si attacca in questo modo, si attacca in questo modo, il re è costretto a spostarsi, Re G7, donna F7, il re è costretto ad andare nell'angolino e donna G6 scaccomato. Se il re fosse andato in E7, che cosa sarebbe potuto accadere? Ancora una volta il matto. Donna supportata dal pedone, il re praticamente è in scaccomato. Qui non può andare, qui c'è la donna e qui c'è l'alfiere. Insomma, è stata una partita che è finita alla 22esima mossa e gli errori praticamente del nero, riguardandoli tutti dall'inizio, sono stati quelli di giocare subito sulle ali anziché concentrarsi sul centro, cercando appunto proprio un gioco sull'ala di donna, anche se poi tutti i suoi pezzi vertevano sull'ala di re. Qui ok, c'è stato qualche piccolo colpo tattico, però ha lasciato praticamente il suo re al centro dimenticandosi di arroccare. Ecco perché è buona norma cercare di arroccare il prima possibile, onde evitare attacchi di questo tipo. Qui non c'è più il cavallo difensore dell'arrocco e quindi tutto questo faceva pensare ad un attacco verso il re. Qui una serie di indebolimenti dei pedoni dell'arrocco e poi c'è stato il colpo tattico finale con cavallo per F7, il re è stato stanato e adesso c'è il doppio attacco sul punto G6 e la partita termina qui. Spero che vi sia piaciuta, porteremo presto altre partite commentate da personaggi piuttosto contestabili. Alla prossima! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!